E posso parlare con lei? Ma lo conosce questo? No, non lo conosco. A posto. Mi dica. E posso darle il tuo? Del tuo... Volevo sapere, ma tu la vagina ce l'hai o non ce l'hai? Che così mai? Ma come si permette? Se tu tieni la vagina, a me la vagina... a te proprio. La vagina ce l'hai o non ce l'hai? Mi piace, non me la vedo io, non dire voci che io mi sto girando la bolozza. Oh, partiamo dal presupposto che sei cafone e anche un poco bruttino. Ce l'ho la vagina, tu una sorta di vagina, qual è il problema? Perché? Niente, allora, visto che ce l'hai, voglio dire, puoi chiedere a tuo marito di usare la tua anziché usare quella di mia moglie? No, Voglio dire... E visto che ce l'hai, sfruttiamola questa vagina, vale la pena proprio accettare la vagina da chi. Ma dai, non ti agitare! Allora, sto cazzo di mano, ma no, ma non agitare, no, e l'hai messo di a casa? No,